Novena all'amore misericordioso di Gesù. Terza giorno. Preghiamo. Gesù mio, grande è il mio dolore considerando la disgrazia che ho avuto di offenderti tante volte. Tu invece, con cuore di padre, non solo mi hai perdonato ma con le tue parole, domandate ed otterrete e mi inviti a chiederti quanto mi è necessario. Pieno di fiducia ricoro al tuo amore misericordioso, affinché mi conceda ciò che imploro in questa novena e soprattutto la grazia di cambiare la mia condotta ed ora innanzi di testimoniare la mia fede con le opere, vivendo secondo i tuoi precetti, e di ardere nel fuoco della tua carità. Meditazione sulle parole del Padre nostro. Sia santificato il tuo nome. È questa la prima cosa che dobbiamo desiderare, la prima cosa che dobbiamo chiedere nell'orazione, l'intenzione che deve orientare tutte le nostre opere ed azioni, che Dio sia conosciuto, amato, servito e adorato, e che al suo potere si sottometta ogni creatura. Domanda. Gesù mio, a te ricoro in questa tribolazione. Se tu vuoi usare la tua clemenza con questa misera creatura tua, trionfi la tua bontà. Per il tuo amore e la tua misericordia perdona le mie colpe, e anche se indegno di ottenere ciò che ti domando, esaudisci pienamente i miei desideri se è per la tua gloria e per il bene della mia anima. Nelle tue mani mi abbandono, fa di me ciò che a te è gradito. Chiediamo la grazia che desideriamo ottenere con questa novena. Preghiera. Gesù mio, aprimi le porte della tua pietà, imprimi in me il sigillo della tua sapienza, fa che mi veda libero da ogni affetto illecito e che ti serva con amore, gioia e sincerità. Confortato col profumo suave della tua divina parola e dei tuoi comandamenti, possa progredire sempre nelle virtù. Pater Noster, qui es in Cielis. Sanctificetur Nomen Tum. Adveniat Regnum Tuum. Fiat Voluntas Tua. Sicut in Caelo, et in Terra. Panem nostrum. Cotidianum da nobis odie. Et dimitte nobis debita nostra. Sicut et nos. Dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nosa malo. Amen. Ave, Maria, gratia plena. Dominus Tecum. Amen.